La Strambata. Bentrovati a tutti da Stefano Birocchi, un saluto anche da Fabio Leoni che ci assiste per la parte tecnica. Prosegue la nostra giornata insieme sulle frequenze di Radiolina. Vi ricordo che ci vedete anche in video in diretta sul live streaming di radiolina.it, sull'app L'Unione Digital, sul Radio Player o tramite Alexa. Ci vedete in differita dalle 17 sull'Unione Sarda TV al canale 99 del Digitale Terrestre e oggi, come tutti i venerdì, anche su Videolina al canale 10 del Digitale Terrestre, l'819 di Sky e TV Sat dalle 21. Quindi un saluto anche ai nostri telespettatori. Vi ricordo che potete interagire con noi se ci state seguendo in diretta al numero 340 87 15 015, potete mandarci WhatsApp scritti e vocali. Oggi una puntata dedicata alla musica, agli aneddoti sui cantautori italiani, quindi una strambata musicale con un graditissimo ospite, un collega ma anche un cantautore, Antonio Lai. Ciao caro Stefano. Antonio Lai. Buongiorno a tutti. Ecco, diciamo oggi è una puntata speciale, ma è anche una puntata molto emozionante, Antonio, perché la vogliamo dedicare interamente a un mio omonimo, a un'anima bella, a una sì, grande anima che è mancata, sì, che è mancata ieri purtroppo. Antonio Lai, che però tutti conosciamo come Zio Lai, Antonello Lai, sì. Tu sei omonimo, perché lui in realtà l'anagrafe era proprio Antonio Lai, sì. Ecco, e purtroppo è mancato ieri, quindi noi vogliamo dedicargli questa puntata che vuole essere una puntata di musica, una puntata allegra, in un momento molto triste davvero, però insomma lui aveva anche questo spirito. Sì, lui è, infatti noi siamo qua in radio proprio perché sappiamo che lui ora ci guarda e si sta facendo qualche risata. E lui si faceva molte risate. Esatto. Lui, l'abbiamo detto tante volte, l'abbiamo letto, insomma, sì, era il giornalista degli ultimi, davvero una vita dedicata a raccontare le storie degli ultimi, senza manie di protagonismo. Lui era completamente immerso in questa dimensione e sai, noi giornalisti certe volte quando facciamo qualche scoop, quando abbiamo delle notizie sotto mano, quando facciamo delle inchieste siamo un po' gelosi, no? È vero. Siamo un po' gelosi e teniamo per noi, soprattutto nella fase iniziale, no? Le informazioni. Lui invece lo faceva strumentalmente, proprio per raggiungere il fine di aiutare le persone. Tante volte mi ha chiamato, mi ha detto: guarda, ho seguito questa cosa, puoi seguirla anche tu, più diamo visibilità più riusciamo a risolvere. Certo. Quindi il suo obietto era assolutamente quello di mettersi al servizio dei più deboli. Non solo, anche dei colleghi, era un grande talent scout in questo senso. Esatto. E lo faceva con questo suo modo travolgente, anche certe volte un po' impacciato, un po' disordinato, che lo caratterizzava, ma sostanzialmente efficace. È vero. Io direi vicino agli ultimi, un po' come De André. Possiamo dire che era il De André del giornalismo sardo. Sì, tanto è vero che per zio De André era proprio il cantautore preferito, era quello che apprezzava di più, era quello che capiva soprattutto di più tra i tanti cantautori. Quindi diciamo davvero rimarrà nei nostri cuori, sì, e noi insomma prendiamo anche un po' il testimone. Possiamo dedicare la puntata. La dedichiamo integralmente. La dedichiamo integralmente. Grande Antonello. Grande Antonello. Una puntata che vuole, scusate un po' anche l'emozione, la voce si rompe. Invece noi la voce la vogliamo tirare fuori in questa puntata, in qualche misura, sì. Perché c'è Io cantautore, fenomenologia del cantautorato italiano e aneddotica. Hai scelto proprio un titolo faticoso, aneddotica del cronista. Personale del cronista. Personale del cronista. Io nasco come cantautore, però poi dopo diventa cronista. Insomma, è uno scioglilingue. Quindi un libro, ma anche uno spettacolo. Un recital, certo. Un recital. Certo. E quindi dove tu fai un vero e proprio percorso dai paleo cantautori fino ai proto cantautori. Adesso ci racconti un po' di cosa stiamo parlando, quindi la scuola genovese degli anni 60, attraverso epoche, mode, generazioni, no? Arrivando fino al cantautorato post sessantottino, sì, dei grandissimi Dalla, Venditti, quelli che conosciamo Andrea, di più, appunto. Sì. Allora abbiamo qualche secondo
Iniziamo a, come dire, ad entrare immergerci nel in questo merito. spirito. Sì, da cosa parto? Parti Dalla dall'inizio. genesi. Cosa sono i protocantautori? I protocantautori sono quelli di congiunzione tra i sessantottini e quelli invece precedenti che avevano avuto questa specie di intuizione ma non si è mai sviluppata, cioè quelli del cantacronache, nei quali addirittura c'erano tantissimi intellettuali coinvolti, lo stesso Michele Straniero, Umberto Eco. Gente Ecco. gigantesca, Margot, però questi qui hanno avuto l'intuizione di una canzone diciamo così di divulgazione letteraria, però ancora non avevano diciamo così lo spessore dei compositori, le canzoni erano elementari, ecco perché è come un primate, dico io, che non si è mai sviluppato. Quindi chi sono? Tenco? No, quelli No, sono quelli ancora successivi. dopo, aiuto. Subito dopo arrivano i proto, che sarebbe facciamo Tom. i proto, partiamo dai proto, dai. Tenco, Bindi, per cui addirittura è stato coniato il termine cantautore da un giornalista che era vicino alla EMI Records. Ecco, il termine cantautore nasce per descrivere Bindi, perché è stato praticamente il primo a dire no, le canzoni me le canto io, altrimenti qui non arriviamo mai a cantarle perché molti te le bocciavano, capito? Poi siamo arrivati ai sessantottini che sono i vari Dalla, De André Esatto. Venditti, di cui 5 alfieri come nel cinema, sono proprio Venditti, Dalla, De Gregori, Guccini e ne manca uno, che vorrei che me lo dicessi tu. Venditti. Bravissimo. Venditti, che mi consta sia il tuo preferito. Bravissimo. Beh, perché è pianista. Perché è pianista. Allora, siccome abbiamo 2 minuti Sì. prima di andare in break, Poi là. sì, il tempo passa, ma abbiamo fatto un'ampia introduzione, poi avremo modo nei prossimi blocchi di approfondire e di suonare. Però dai, 2 minuti, scegliamo uno di questi cantautori degli esordi, quelli già più conosciuti, o Modugno, o Endrigo, Luigi Tenco. Dai, due Quindi proto. di proto. Andiamo sul sui proto. Vabbè, allora, dunque, devo sentire un pochino il pianoforte in cuffia ed eccolo qui. Che ne so. Il proto cantautore impegnato, poi ti spiegherò per quale motivo, è proprio il caro Modugno, che cantava Volare. Volare. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e cominciavo a volare nel cielo infinito. Qui un pochino di recitazione ci vuole. Naturalmente. Volare. Oh. Cantare. Oh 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 oh. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu, dipinto di blu, oh yes, felice di stare lassù con te. Grande, grande, grande. Questo è Modugno. Ecco, questo è, capito, un po' lo spirito di questo libro, di questo recital, Esatto. dove tu affronti davvero come one man show Sì, davanti a un pubblico enorme. Sì, Speriamo sì, lo sì, sia sì. sempre di più, perché poi lo porterai in giro lo spettacolo. Sì, adesso nel teatro in cui lo sto facendo ho fatto 2 sold out. Quindi Esatto. sono soddisfatto. Adesso abbiamo 20 secondi, diamo la prossima data e dove, Siamo naturalmente. andati 28 agosto, se volete venire al Teatro di Nidi Cagliari in via Molise 2. Esatto, bisogna prenotare, semplicemente prenotare al numero. Trovate sui social, tutti cercate, quanti, sì. cercate Antonio Lai, io cantautore, e potete prenotare. La strambata. Antonio Lai, ve l'ho già presentato prima del nostro break, che è autore di un libro che è anche uno spettacolo, un recital, Io cantautore, fenomenologia del cantautorato italiano e aneddotica personale del cronista. Io ho una difficoltà enorme A dire aneddotica. a leggere questo titolo che non è molto sintetico, però come dire, descrive un'opera importante, perché tu fai davvero un viaggio approfondito su alcuni temi anche poco conosciuti, e poi nello spettacolo ovviamente lo Certo. condisci con le tue esibizioni che sono davvero molto gradevoli. Prima ne abbiamo sentito una. Siamo partiti da Modugno, un volare, Il primo cantautore, certo. il primo cantautore della storia. Ecco, però in quel periodo ce n'erano anche altri, alcuni incompresi, no? Sì.
o meglio addirittura ostracizzati, cioè fatti fuori da una censura ai tempi feroce, oserei dire, feroce. E uno di questi era Bindi. Umberto Bindi, il cantautore sconosciuto ai più, però alcuni suoi brani sono invece molto famosi e rimasti ancora, come dire, nell'immaginario collettivo. Umberto Bindi, perché questa censura feroce nei suoi confronti? Allora, Bindi, che è il cantautore per cui si è coniato il termine cantautore, cioè era per descrivere lui che è nato questo termine, aveva in pugno la situazione della canzone italiana in quel momento, era ricchissimo, stava benissimo, aveva venduto tantissimo. Purtroppo finisce al Festival di Sanremo, curiosamente con un anello, ecco, come questo qui che io adesso dovevo far vedere qui, per dire, no? Soltanto che questo costa 15 euro, l'ho comprato da Merdonedda in via Garibaldi. Lui invece aveva proprio un diamante. Ecco, la gente ha incominciato a criticarlo per due questioni. La prima perché erano uno spendaccione, secondo la gente. La seconda perché Bindi era gay e non lo nascondeva in tempi in cui era praticamente, come si può dire, un affronto, uno scandalo. Una condizione assolutamente da nascondere e da condannare. Esatto. E da quel momento Bindi, che era un cantautore e soprattutto un compositore delizioso, vi ricordo che l'ouverture del mio concerto di Bindi è un'ouverture pucciniana, non finisce mai, dura un quarto d'ora, una cosa assurda. Io confesso di non saperla suonare, ecco. Non ci ho mai capito niente perché ha un'armonizzazione perfetta. Quindi questo enorme artista continua a vivere in povertà sino a quando non è venuto a mancare, aiutato solo da Paoli che gli fece ottenere la legge Bacchelli, di cui ha goduto un solo mese di pensione, dopodiché Bindi è morto, uno dei più grandi compositori e autori del nostro secolo. Qual è il brano che lo identifica? Il brano che lo identifica è il nostro concerto, però io farò un altro brano che è amatissimo ed è diciamo così scritto nella parte, diciamo così, del testo da Califano, un altro gigante. Prego maestro. Ecco, la musica è finita, gli amici se ne vanno, che inutile serata. Amore mio, ho aspettato tanto per vederti, ma non è servito a niente, nemmeno una parola, l'accenno d'un saluto, ti dico arrivederci, amore mio, nascondendo la malinconia sotto l'ombra di un sorriso. Cosa non darei per stringerti a me? Cosa non farei perché questo amore diventi per te più forte che mai? Ecco, la musica è finita, gli amici se ne vanno e tu mi lasci solo più di prima. Un minuto è lungo da morire se non è vissuto insieme a te. Non buttiamo via così la speranza di una vita d'amore. Umberto Bindi, questo era Umberto Bindi, davvero un capolavoro. Ecco, il tuo percorso nel io cantautore, questo lo facciamo anche vedere. Ecco, un percorso davvero ricco di spunti, ci sono anche delle fotografie, ci sono anche degli aneddoti personali, poi te li chiederò. Arriva poi inevitabilmente a un altro gigante, Fabrizio De André, no? Sì. E lì siamo nella scuola genovese. La scuola del genovese. De André è proprio l'anello di congiunzione tra il proto-cantautorato e il cantautorato sessantottino. Ecco. Perché infatti De André poi canta tutti gli anni 60, 70, 80, sin quando poi non viene a mancare anche lui. Se non sbaglio è un altro gigante. Sì. De André è morto con Battisti come Lucio Dalla è nato con Battisti. Pensate. Meraviglia.
E insomma, di De André non Ecco. basterebbero 40 trasmissioni per parlarne, insomma, i temi naturalmente della denuncia, i temi del sociale. Sociale sono, e poi soprattutto il cosiddetto concept album di De André, cioè l'antologia di Spoon River, non al denaro, non all'amore né al cielo, è scritto insieme a Fernanda Pivano, che era la più grande traduttrice americanista del secolo, dimostrava che De André non era un cantante, non era un cantautore, era un intellettuale inarrivabile. Certo. Capito? Era un gigante, non si può paragonare una canzone di De André, comunque di quelli del cantautorato sessantottino, alle stesse canzoni che in quell'epoca, per esempio, ruotavano intorno al mondo della discografia, diciamo così, ufficiale, ecco, il Festival di Sanremo. Canzoni magari meravigliose, ma non erano delle canzoni, queste sono delle opere d'arte. Regalaci una pillola di 1 minuto di De André e poi magari ripartiamo. Assolutamente, questa appena mi appare Ti sto chiedendo un lavoro faticosissimo. Questa qui è una canzone che piaceva molto anche al mio fraterno Ziulai. Ziulai, a cui stiamo dedicando questa puntata. Chi cerca una bocca infedele che sappia di fragole e miele, in lei la troverà. Barbara, in lei la bacerà. Barbara, lei sa che ogni letto di sposa è fatto di ortiche e mimosa, per questo ad un'altra età. Barbara, il vero amore rimanderà. Barbara. Fantastico, il grande pregio di questo libro e di questo spettacolo, questo recital, è proprio il fatto anche di far conoscere delle canzoni che non hanno avuto un enorme riscontro di pubblico, quindi meno conosciute ma davvero stupende. Quindi davvero un lavoro importante, Antonello. Anzi, Antonio, scusa. È un onore. Dobbiamo fermarci, c'è un altro break a tra poco. La Strambata. La Strambata. Una strambata dedicata quest'oggi agli aneddoti e alla musica dei cantautori italiani. Io sono davvero immerso in questa atmosfera, vedete, ho anche dei preziosissimi vinili d'epoca, Guccini, Tenco, insomma, De André, questo addirittura ci sono dischi che arrivano dalla Germania, insomma, collezione privata che mi ha portato Antonio Lai, che è giornalista e cantautore, è autore di questo libro, Io cantautore genere, non diciamo il titolo perché è lunghissimo e poi mi impappino, è di questo recital dove lui, oltre a raccontare gli aneddoti, si esibisce in modo davvero carismatico, oserei dire. Ecco, stavamo facendo una microsintesi di tutto ciò, abbiamo fatto un'analisi, un excursus storico, siamo arrivati un po' alla scuola genovese, abbiamo fatto De André e poi c'è Paoli, c'è anche un tuo aneddoto da giornalista. Sì, da giornalista, perché infatti, vabbè, anche con un po' di sciovinismo devo dire che ci sono aneddoti di cagliaritanismo, diciamo, elevato all'ennesima potenza. Questo che invece non può mancare. Esatto, questo invece è un aneddoto su Paoli che proprio mi lasciò a bocca aperta, perché dovevo intervistarlo, qualcuno mi mise in guardia, bada che Ginogi non è in vena. È un po' burbero, è così, un po' questa burbero. nomea. Invece quando è arrivato ho chiesto di entrare, era un anziano come tutti gli altri, come mio padre, tant'è vero che entrambi erano del 35, forse Paoli del 34. Mi racconta i bombardamenti di Genova come mio padre ha raccontato a me i bombardamenti di Cagliari, con Ecco. un piccolo dettaglio che proprio ho detto, così vi sono chiamati prima, perché dice mia madre dal rifugio mi mandava a casa a raccogliere le uova che i polli avevano deposto durante la notte, 10-15 uova, puoi immaginare, il rifugio facevano comodo. Mio padre faceva la stessa identica cosa, dice, tornando nel tragitto di casa, gli ho detto fermo, glielo dico io, prendeva un uovo, lo avvolgeva con della carta da giornale
giornale, dava fuoco alla carta e mangiava l'uovo sodo. Ha detto: come fai a saperlo? Mio padre faceva la stessa identica cosa. Esatto. Io sono rimasto, è tutto documentato perché l'ho intervistato, quindi era così. Insomma, Gino Paoli di storie ne ha cantate tante, Tantissime. anche lunghe, storie d'amore come una lunga storia d'amore. La vuoi sentire? Dai, Guarda mi caso farebbe ce l'ho qui. piacere. Guarda caso. Non ci siamo messi d'accordo. Esatto, questa qui è una canzone della seconda giovinezza di Paoli, discografica. Quando ti ho vista arrivare, bella così come sei, non mi sembrava possibile che tra tanta gente che tu ti accorgessi di me. Fai finta di non lasciarmi mai, anche se dovrà finire prima o poi questa lunga storia d'amore. È già troppo tardi, vai presto se tu te ne vai. Fai finta che solo per noi due passerà il tempo, ma non passerà questa lunga storia d'amore. È troppo tardi, ma è presto se tu te ne vai. E via discorrendo. Veramente bella, insomma, è una canzone molto evocativa. Del secondo non è neanche Paoli. facile da cantare, no? Insomma, facciamo una certa estensione. Io ci ho provato qualche volta, sì, ma no, Ma non ci magari arrivo. hai non provato ci al arrivo. karaoke e ti hanno sbagliato giusto più uno, più due. Sono queste cose La infernali. tonale, poi facciamo magari una piccola prova. La strambata. Io, cantautore, fenomenologia del cantautorato italiano, un libro, uno spettacolo, recital. L'autore è Antonio Lai, collega giornalista e cantautore. Una carriera improntata alla cagliaritanità che è stata anche esportata per un periodo all'estero, in Germania. Come nasci come cantautore? Nasco grazie alla lungimiranza, diciamo così, mio padre che acquista un pianoforte per farmi studiare al conservatorio. E così è andata, ho studiato al conservatorio i primi 3 anni, poi racconto nel libro come è andata a finire, abbastanza maluccio, perché era un ambiente di ragazzini dall'età fragili, meri esecutori di quello che facevano nello studio. Io invece volevo suonare come suonava Venditti, c'era un Da prepotente, subito, da subito, un prepotente. È così che cannibalizzai questo pianoforte, lo smontai, inventai in qualche modo il Dolby Surround con 10 anni di... E niente, all'oratorio, ecco, mi trasferii dal conservatorio all'oratorio. All'oratorio c'era un Fenderino, c'erano un paio di amici, tra cui i fratelli Magro che suonavano basso e chitarra, erano 2 schnauzer, finivano di suonare e se ne andavano a casa, correndi. Il batterista era tale Farci Pantera, 13 fratelli, quindi se non poteva venire lui veniva qualcun altro. Il chitarrista napoletano che io adoravo era Roberto Finocchiaro, se mi sente lo saluto tantissimo. Lo salutiamo. Un napoletano metodico, quindi era una via di mezzo tra un napoletano e uno svizzero, un milanese, una specie di milanese, bravissimo. E lì fondammo gli Odeon con l'H davanti, facendo una figuraccia terribile. Avevamo un pubblico ostile, puoi immaginare i primi anni 80 del CEP di Piazza Giovanni XXIII, era terribile, ci tiravano mazzi di fiori con dentro i pesi da pesca, ami, pezzi di vetro. Anche perché il repertorio, come dire, spaziava, diciamo, con anche brani importanti, sofisticati, Sì. come quelli di Lucio Dalla. Di Lucio Dalla. Esatto. Beh, Per Dalla esempio, era un grande... quindi forse un po' ai tempi incomprensibile, lo stiamo Sì. apprezzando più in tempi più moderni, in tempi più recenti, Sì. Dalla, no? Sì. Ecco, certo che proporre così al CEP ai tempi, adesso magari si potrebbe fare serenamente, ma ai tempi
un brano tipo disperato Erotico stomp poteva essere un po' non compreso. Non compreso e soprattutto compreso al contrario, cioè una lettura di carattere pornografico, Esatto. cosa che la censura ci metteva le mani sopra, e più ci metteva le mani sopra più vendeva il brano. Questo era Esatto, curiosissimo. certo. E quindi disperato erotico stomp è la sintesi e la narrazione di una, si può dire, Diciamo. tanto le Magari lezioni sono bippiamo. di una masturbazione. Sì, L'abbiamo detto. in questi termini lo possiamo dire. Adesso la accenniamo, ovviamente non tutta perché è lunghissima. No, un pezzettino. Innanzitutto c'è il classico po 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 po. Ti hanno visto bere alla fontana, che non ero io. Ti hanno visto spogliata la mattina, birrichina, birricco, po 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 po. Questa qui è la fase della negazione, certo. Non te la do, quindi tu devi arrangiarti. Lui si incacchia e va fuori a cercare qualcosa per sbollentare. Certo. Tutti a due far qualcosa di importante, le due amiche, di unico e di grande. Io sto sempre a casa, esco poco, resto solo e sto in mutande. Bella immagine. Esatto. Poi a un certo punto lui pensa a delusioni e a grandi imprese da una thailandese. E poi, ovviamente, questo è tutto Lucio Dalla, ma l'impresa eccezionale, dammi retta ed essere normale. E questa è una grandissima esatto. verità. Il grande Dalla che ovviamente esce fuori di casa alle 4 del mattino, incontra uno che viene da Berlino, si perde per Bologna, incontra una prostituta ottimista e di sinistra, dopodiché si rompe le scatole, torna a casa e parte. È partita la mia E noi ci fermiamo. La strambata. La strambata. Stiamo veleggiando con Io Cantautore per questa strambata di oggi, facendo repentine strambate tra vari generi del cantautorato italiano, insomma, con questo libro che ci mostra l'autore Antonio Lai, insomma un viaggio che percorre diverse epoche, Sì. mode, generazioni, esplora un po' davvero il cantautorato italiano dalla Genesi fino ai tempi nostri, passando attraverso naturalmente i grandi, Dalla li abbiamo sentiti, De André naturalmente, fino ad arrivare a un altro gigante, De Gregori. Sì, è uno di quegli autori che mi danno la possibilità proprio di dare un quadro perfetto della situazione, anche se il mio preferito è Venditti, come dicevamo prima, perché è pianista, è come un te. grandioso pianista, vi dicendo, e tra l'altro è un personaggio studiato da certe scuole di musica negli Stati Uniti. Comunque, detto questo, De Gregori invece è, secondo me, il cantautore più significativo del 1900, del secolo breve, perché lo racconta in tutte le forme e sa raccontarlo. Certo. Per esempio, Generale, che è la canzone simbolo del Novecento, secondo me, si tiene tutta nei primi versi, i primi 4-5 versi. Dice: Generale dietro la collina, ci sta la notte. Crucca e assassina. Crucca e assassina, il riferimento agli austriaci, è ovvio. Certo. In mezzo al prato c'è una contadina curva sul tramonto. Ecco, non è un'immagine, diciamo così, campata. È il titolo di un quadro di Giovanni Fattori del 1890. Questa contadina è curva sul tramonto perché sta prendendo le ultime sue cose per lasciare il campo alle talpe. Era una categoria di persone, di poveri, i contadini, che stavano per diventare operai. E quel tramonto è il secolo che si sta chiudendo e sta iniziando il secolo breve, un secolo terribile per certi versi, un secolo di guerre, di eccidi, di deportazioni, ma anche un secolo di progresso. Ecco, De Gregori racconta sia l'uno che l'altro, è una cosa scioccante. È una sintesi struggente e coinvolgente, no? Di un momento storico difficile da raccontare. Sì, che dura un secolo, però un secolo che vola via.
secolo breve. Capito? Quindi è intensissimo. Sì, tant'è vero che poi dedica una trilogia importantissima, quella di Titanic, nel quale con 3 canzoni dà proprio il colpo di grazia, cioè Titanic, che è proprio il titolo dell'album, poi c'è l'abbigliamento di un fochista e i muscoli del capitano. I muscoli del capitano, c'è proprio la descrizione di questo capitano che è fatto di plastica, di metano, di ferraglia, cioè questo futurismo di carattere marinettiano che ti fa vedere una sorta di robot, un golem, al quale tutti quanti devono obbedire, perché altrimenti la nave va a finire sull'iceberg. Infatti quando il mozzo di bordo dice: guardi signor capitano che in mezzo al mare c'è una donna bianca talmente bella che uno di guardarla non si stanca, ecco, lui non la vede, dice: signor mozzo, io non vedo niente, andiamo avanti tranquillamente. Lui pensa solo al futuro, solo al progresso. Quelle sono le vittime del progresso che permetteranno agli altri di goderne. Con una visione assolutamente poetica ma anche ironica, no? In Titanic. Assolutamente, certo. Per una tragedia. Per una tragedia che ovviamente si è consumata quasi un secolo prima. All'epoca Titanic io penso che sia degli anni '80 l'album, ma è una cosa incredibile. Se vuoi ti dedico un pezzetto di Generale. Dai. Ecco qua, ci siamo. Questi sono gli incipit che hanno fatto la storia di certe canzoni. Generale, dietro la collina ci sta la notte crucca ed assassina, e in mezzo al prato c'è una contadina, curva sul tramonto, sembra una bambina di 50 anni e di 5 figli, venuti al mondo come conigli, partiti al mondo come soldati e non ancora tornati. Sintetizzando, generale, queste 5 stelle, queste 5 lacrime sulla mia pelle, che senso hanno dentro al rumore di questo treno che è mezzo vuoto e mezzo pieno e va veloce verso il ritorno? Tra 2 minuti è quasi giorno, è quasi casa, è quasi amore, e via discorrendo. Davvero la visione originale che dai nel tuo libro e nello spettacolo di questi cantautori è che tu analizzi i loro esordi, quindi il periodo in cui non avevano successo ancora, no? Sì, certo. Parti da lì per capire un po' poi la genesi delle loro opere. Innanzitutto bisogna chiarire che è la prima generazione di italiani che ha potuto studiare liberamente, attenzione, Ecco. Tant'è vero che sono degli intellettuali incredibili. Venditti non era mica figlio di come me, con tanto rispetto per Babbo, perché era una persona lungimirante, anche colta, non era figlio di un giornalaio, era figlio di un vicequestore di Ricordiamo Roma. che tuo padre è uno storico giornalaio di Cagliari. Esatto, dico, lo conosco, Luciano è finito in molti libri, perché certo. insomma, dispensava figurine. Era una figura centrale quella Esatto. dell'edicolante. Dell'edicolante. del giornale. Sai quanti Certo. artisti si rivolgevano a Babbo per poter sbarcare il lunario? Certo. Artisti proprio pittori, cantanti, dicevano Luciano, io questo mese non ce la faccio, perché magari era di Furtei, faccio per dire, era in distanza a Cagliari, me lo compri sto quadro, Babbo lo comprava, eccetera, eccetera, e magari Sì. andava avanti. Purtroppo è sempre meno una figura così centrale, Di riferimento, purtroppo, eccetera, sì. i pochi superstiti, però ancora continuano questa tradizione. Insomma, spesso cantata anche dai cantautori, insomma, Per Bacco. e così. Insomma, quindi abbiamo fatto Venditti. Abbiamo fatto De Gregori. Scusa, De Gregori, dovremmo arrivare poi a Venditti. Introduciamo qualcosa di Venditti e poi Di Venditti, guarda, proseguiamo dopo lo stop. Ti dico subito che, visto che stiamo parlando delle mie origini cantautorali da ragazzino, Venditti da ragazzino, cioè quando era ragazzino aveva 14 anni, ha scritto una canzone micidiale che è Roma Capoccia. Roma Capoccia. Per dirti che come era Venditti, come era accolto Venditti, a 14 anni aveva già l'idea di Roma, di quello che era, aveva diviso il potere temporale dal potere religioso, cioè perché quando dice vedo la maestà del cupolone, vedo la maestà, ecco, quindi sta dividendo, L'ha scritta a 14 anni. A 14 anni, ed è stata pubblicata successivamente su Theoris Campus, quell'album a metà condiviso con De Gregori, perché Sì. non c'erano quattrini. Sì.
Quindi vedo la maestà del Colosseo, vedo la santità del cupolone, significa che ha già fatto una separazione netta e riconosce che Roma è un insieme culturale di tempi, di secoli, di potere papalino e di potere invece del vecchio senato romano. Quanto sei bella Roma, quando è sera, quando l'arancia si specchia dentro al fontanone e le coppiette se ne vanno via, quando sei bella Roma, quando piove. Oggi mi sembra che il tempo si sia fermato qui. Vedo la santità del cupolone, vedo la maestà del Colosseo, magari l'avremmo invertito, Certo. e so più vivo, e so più buono, no, non te la so mai, Roma capoccia. Dermon fame. A 14 anni, incredibile. 14 anni. Spesso questi artisti danno il meglio di sé in giovanissima età, no? Ma poi questa è una Poi magari l'ispirazione certe volte si perde più avanti. Sì, beh, sì, invecchia. Le più belle canzoni sono state scritte in età molto Sì, giovanile. sì, sì. Infatti io pensavo che Venditti a un certo punto si fosse perso un pochino e invece poi Ha ripreso. una delle ultime canzoni che ha fatto mi è piaciuta troppo. Benissimo, dobbiamo necessariamente continuare con questo gigante anche dopo una breve interruzione perché d'altronde è il tuo cantante preferito. A tra poco. La Strambata. La Strambata. Ancora Stefano Birocchi con voi per quest'ultima parte della strambata di oggi, una strambata musicale con Antonio Lai, giornalista, lo conoscete tutti anche per, non l'abbiamo detto, storiche trasmissioni come la rassegna stramba di TCS, un programma iconico, e poi tanti altri, ma anche cantautore e adesso autore di un libro e di uno spettacolo recital, Io cantautore, eccetera eccetera. E il prossimo spettacolo utile è alle 19:30 il prossimo 28 agosto al Teatro Udini in via Molise a Cagliari. Insomma, davvero un percorso, storie raccontate in prosa, poesia, musica, davvero un viaggio affascinante attraverso il cantautorato italiano e soprattutto la musica proposta da Antonio Lai. Allora chiudiamo con un altro dei giganti, il suo cantautore preferito, quindi Antonello Venditti, nel 40° anniversario di una canzone che io personalmente ho ascoltato all'infinito, soprattutto prima di dare gli esami, prima la maturità e poi all'università. Sì. Notte prima degli esami. Sintesi permettendo, parto subito. Io mi ricordo 4 ragazzi con la chitarra e un pianoforte sulla spalla. Come i pini di Roma, la vita non li spezza, questa notte è ancora nostra. Ma come fanno le segretarie con gli occhiali a farsi sposare dagli avvocati? Le bombe delle 6 non fanno male, è solo il giorno che muore. Solo il giorno che muore. Notte prima degli esami, notte di polizia, certo qualcuno te lo sei portato via. Notte di mamma e di papà e il biberone in mano, notte di nonne alla finestra, ma questa notte è ancora nostra. Notte di giovani attori di pizze fredde e di calzoni, notte di sogni, di coppe, di campioni, notte di lacrime e preghiere, la matematica non sarà mai il mio mestiere. Questo sì.
e gli aerei volano in alto tra New York e Mosca. Ma questa notte è ancora nostra, Claudia, non tremare, non ti posso far male, se l'amore è amore. E qui siamo tranchant per forza. Se l'amore è amore, se l'amore è amore, se l'amore è amore. Grazie Antonio Lai. Ricordo Io cantautore, un libro che trovate su internet, su Amazon, lo trovate facilmente, edito da Amazon. Lo spettacolo, la prossima data il 28 agosto a Cagliari, cercatelo sui social, anche perché ci sono già delle pillole dello spettacolo che sono visibili, quindi ci si può già immergere in questo clima che ci ha fatto vivere questa mattina. Quindi ancora grazie anche a voi per averci seguito, un grazie a Fabio Leoni per l'assistenza tecnica, un saluto da Stefano Birocchi, a presto. Ciao a tutti. Radiolina ha presentato La Strambata.